Il profondo dell'oscurità, là dove esiste l'essenza e il sentimento puro, ci sono io. Dalla mia oscurità osservo l'osferare dei corpi. Vedo occhi che scrutano altri occhi e mani che cercano altre mani. Aspetto impaziente l'anima che mi salverà dalla solitudine, l'anima giusta, quella che con un semplice clac si salderà il cuore del mio cuore. Amami, regalami un fiore e io mi toglierò le spine. Regalami una collana e io ci metterò il collo. Regalami una parola e io ci farò scorrere dentro il sangue. Voi, dagli occhi tristi, che poveri di parole mi cercate. E voi, che schiavi del desiderio mi bramate. Voi, nel buio, alla ricerca di una felicità senza prezzo. Voi cercate solo un po' di felicità. Venite, accucciatevi fra le mie braccia inquiete. Io vi accolgo con pietà. Vi accarezzo il capo. E donne, uomini, poveri, ricchi, giovani, vecchi. Sono pura. Se preferite pure, pure se non lo preferite, va bene lo stesso. Amatemi. Perché io sono l'amore. E voi parla. E voi parla. E voi parla. E voi parla. Grazie a tutti